Ciao, sono Daniela e sono la voce della Minus Band. E siamo un gruppo di amici, ormai suoniamo insieme da 10 anni, quindi amicizia, buona musica, ci piace stare insieme, insomma, divertirci così, non si può chiedere altro. Siamo stati cortesemente invitati dal comune di Cupra tramite l'assessore Daniela Luciani a partecipare a questa bellissima rubrica La cultura non si ferma. E quindi abbiamo aderito con grande entusiasmo. Vi mandiamo un contributo dell'estate scorsa di un live che abbiamo fatto al Paese Alto di Cupra Marittima. Bellissima location e bellissima serata. Abbiamo scelto un brano di Arisa, un brano a noi molto caro, per due motivi. Perché questo brano è la notte e in questo brano la cantante dice: la vita può allontanarci, ma l'amore continuerà. Ed è particolarmente indicato in questo periodo, anche se siamo già nella fase 2, quindi lentamente però torneremo alla normalità. Quindi ve lo dedichiamo con grandissimo affetto perché appunto nella speranza di tornare presto a suonare per voi se lo vorrete e perché crediamo fortemente che la vita può allontanarci, ma l'amore non può assolutamente finire. Vi ricordo i membri della nostra formazione. Abbiamo Marco Tomassini alle tastiere, Giovanni Moreschi alla batteria, Massimo Peroni alla sezione fiati, Oriente Buttafuoco al basso e, udite udite, una new entry, il grandissimo Michele Di Leo alle chitarre. Quindi, ripeto, nella speranza di potervi rivedere e stare con voi presto, vi mandiamo questo video. Buona visione, grazie a tutti. Ciao! Ammassa un raggio di sole, un cielo blu come il mare, perché mi porta un dolore che sale, che sale. Si ferma sulle ginocchia che tremano e so. Non arresta la corsa e non si vuole fermare, perché è un dolore che sale, fa male. Ora lo stomaco, fegato, vomito, fingo, ma c'è. Quando arriva la notte, resto sola con me, la testa parte e va in giro, in cerca del suo perché. Vincitori ne vinti, se esce sconfitti a metà, la vita può allontanarci, l'amore continuerà. Lo stomaco ha resistito, anche se non vuoi mangiare, ma c'è il dolore che sale e fa male. Arriva al cuore, lo vuole picchiare più forte di te. Segue nella sua corsa, si prende quello che resta ed in un attimo esplode, scoppia la testa. Vorrebbe una risposta, ma in fondo risposta non c'è. E sale e scende dagli occhi, sola adesso dov'è? Mentre il dolore sul foglio è seduto qui accanto. Quando arriva la notte.
grazie, grazie.